Allo strazio nero-verde non c'è più fine, neppure il tempo di gioire per la vittoria sul Nardò, che il Bitonto scivola rumorosamente di nuovo in casa e non riesce manco ad agguantare il Francavilla sconfitto dal Cerignolo. Con Colella malconcio ai box, mister Alessandro Potenza schiera la Cassia a braccetto di sinistra con Pette Lanzolla a protezione di Figliola. I ragazzini terribili Mariani, Piarulli e Stasi nel mezzo con Turitto, Riccardi trequartista alle spalle di Lattanzio e Santoro. Il figlio d'arte, Karel Zeman, sistema i lavellesi secondo lo schema di famiglia. Chironi in porta, San Román, Di Fulvio, Onraita e Massa ad erigere la muraglia difensiva e mediana, Grande, Dominguez e Militano. Il fantasista Tapia, l'immarcabile Ouattara e Marcellino davanti. Al decimo, azione corale dei padroni di casa, il capitano allarga per Onni, capocciata di Riccardi, sfera alta. Sei minuti e fraseggio pregevole dei Leoncelli, fuga di Stasi, servizio per Riccardi, traversone, Lattanzio si avvita in corna di poco fuori. Minuto 25, ecco l'omelette che consegna il match agli ospiti. Nel giro palla dietro, Lanzolla stoppa male il cuoio, Ouattara si invola verso la porta, dribbla l'affannato centrale e fa secco Figliolo. I Leoncelli accusano il colpo e smettono di ruggire. Solo a 9 dall'intervallo, Turitto per Lattanzio che schiaccia e l'estremo ospite sventa in tuffo. Nella ripresa l'atmosfera si fa ancora più mesta, se possibile. Dalla destra al quarto, Piarulli scodella, il pallone carezza, perfido la traversa e niente più. 60 secondi e Biason mette al centro, Onraita tocca nitidamente col gomito, ma per Colaninno si prosegue. A ridosso dal quarto d'ora, conclusione che non gira affatto di Molitano e si spegne freguantoni del goalkeeper palesino. Al 22esimo Riccardi sciabola dal limite e trova la punta delle dita di Chironi, per tutti fuorché per l'arbitro. È il 26esimo quando Tapia affila un piazzato, Figliola si inarca e mette in corner. A 10 dal termine uscita kamikaze di testa di Chironi che ruba il tempo a Santoro. Sipario malinconico dunque su una prestazione incolore dei bitontini, tacitati dalla Verecondia e abbracci festosi per i potentini.